forse sarai fiore per me. Alla signora lacerata nella polvere del matrimonio, dimenticata tra le macerie della separazione, scartata nella memoria dell'oblio, a occhi che non temono la pioggia e a uno sguardo che sfida la sorte, a colei dimenticata nel suo corpo, palpitante d'amore, profumo e femminilità. Guardi lo specchio e la vedi seduta nei tuoi occhi, il tuo petto sdraiato sul suo cuore, la tua spalla sulla sua, il tuo cuore, una cellula smarrita nel suo sangue. È libera come la brezza all'alba, come un'aquila affrancata, pura come la virginità. Alla donna prigioniera del suo trentesimo viaggio, che brama il profumo di muschio e gelsomino, che guarda al di là dell'orizzonte, che giace sul fondo del mare dell'amore con gli occhi palpitanti. Al versetto, per la bellezza, forse nel mio cuore crescerà per te il fiore del sambuco, e in me fiorirà amore, muschio e basilico. Forse sarai in fiore per me un giorno. Grazie Riccardo, che arriverai dopo per altre letture eleganti e belle.